Unica Radio. Raccontiamo la città che cambia. Bentrovati amici di Unica Radio nella nostra rubrica Chuck in Sardegna, la rubrica dedicata al cinema in Sardegna. Ogni settimana con noi attori, registi che hanno lavorato nella nostra isola per raccontarci quelle che sono state le loro esperienze e quelli che sono i loro progetti futuri. In compagnia di Marinella Frau, Luca Lobina e alla regia Priamo Meloni. Oggi con noi Carmelo Bacchetta. Ciao. Ciao Carmelo. Ciao a tutti, buongiorno a tutti. Bentrovato. Grazie di avermi invitato. Allora, la primissima domanda che ti voglio fare è Fraghe Terra, esperienza in quel film che io ho visto da poco, sono rimasto molto colpito, mi è piaciuto perché l'avevo anche già visto anni fa, però mi ha colpito perché adesso viaggiando a Roma, Cagliari, eccetera, sto pochissimo qua e ho una mancanza della mia terra assurda. Quando ho visto quel film mi sono commosso perché è stato raccontato molto bene, poi l'interpretazione tua e di Katia è straordinaria. Grazie. E mi avete proprio fatto sentire l'odore della terra, cioè è stato molto molto bello. Ne avevamo Raccontaci un parlato po'. anche con Katia. Ne abbiamo parlato anche con Katia quando è venuta, sì. Raccontaci un po' di questa esperienza, perché tu comunque non sei sardo, Non sono ok. diciamo che un po' hai raccontato quello che vive proprio una persona che arriva da fuori e conosce la Sardegna. Sì, allora hai detto giusto, si parla di profumo di terra, si parla di una persona che arriva dall'esterno con tutti i pregiudizi e gli stereotipi in testa del caso verso l'isola. Il film nasce dall'idea di Franco Magia e Katia Corda, proprio per cercare di andare a togliere, no? A scardinare questi preconcetti che può avere il continentale che arriva dall'esterno. Quindi quando mi hanno proposto il soggetto l'ho sentito molto vicino, ho sentito una connessione con Marco nel personaggio, perché ho visto un po' quello che ho fatto io l'anno precedente. Io arrivo in Sardegna nel 2018, quindi chiudo tutto quello che era la mia vita precedente nel nord Italia, carico tutto su un camion e mi trasferisco qui. Ammetto, non dico che avevo dei preconcetti, ammetto che avevo, considerato un po' di difficoltà iniziale, no? Un po' come nel regno animale, diamoci il tempo di annusarci, no? Con lo straniero che arriva da fuori, eccetera. Questa difficoltà nella mia testa era più o meno orientata nei 6 mesi e invece si è allungata quasi 1 anno e mezzo. Quindi 1 anno e mezzo dove comunque c'era pochissimo tessuto sociale, facevo fatica. Dove sei andato? In Sardegna, sì. Il primo posto dove sono stato ad Assemini. Comunque Campidano. Sì. Assemini, e ti dico, ho fatto un po' di fatica e parallelamente nel periodo di questa difficoltà conosco Katia tramite Angelica La Sala, che aveva una casa di produzione qui in Sardegna, quindi contatto, ci telefoniamo, passa in ufficio, ci conosciamo, mi propone un primo lavoro. Era un suo soggetto, realizziamo questo lavoro, chiudiamo, tutto molto bello, e successivamente Katia mi contatta per Fraghe Terra. Quindi da lì facciamo un piccolo incontro in centro a Cagliari con Franco e con tutti gli altri, e mi propongono questa cosa e io dico ok, è un soggetto quasi cucito addosso, no? La storia è di Marco Maggioni, questo ragazzo che lavora a Milano nell'ambiente, viene soprannominato un po' lo squalo, carattere molto duro, molto forte, e viene mandato in Sardegna per comprare un appezzamento di terra dove poi si scoprirà. Lo dico? Sì, ormai è fuori da tanto, sì, insomma. Sì. Si scoprirà volerlo far diventare il parco eolico più grande d'Europa. Quindi ecco. Quando ancora le pale eoliche, tra virgolette, non esistevano. Sì, Comunque c'era la polemica che pochissime. c'è adesso. Adesso è il molto discorso eolico attuale, è quello che mi ha arrivato colpito è esatto questo. quest'anno e è uno degli argomenti abbastanza forti per l'isola. Quindi l'idea nasce da lì, quindi lui arriva con tutti i preconcetti, gli stereotipi, eccetera, eccetera, e viene ospitato da questa coppia di pastori per 3-4 giorni. E c'è una trasformazione in lui, no? Quindi riesce a vedere un po'
che tutte quelle cose che lui pensava sull'isola, sulla terra, sulle persone, eccetera, non corrispondono alla realtà, anzi che la realtà è tutt'altro, quindi è ospitalità, benevolenza, amore, c'è calore, c'è unione, c'è comunità, sì, ci sono anche gli animali, per l'amor di Dio, ma sono stati, diciamo, come dire, di contorno, perché i due personaggi principali, la coppia di pastori, quindi Katia e Franco, hanno scelto in un dato momento della loro vita di tornare in Sardegna e dedicarsi a quello. Quindi lì raccontiamo anche la loro esperienza fuori dall'isola, quindi gli studi, l'università, quindi si fa vedere anche un aspetto, diciamo, le persone non sono solo pastori, quindi il parallelismo è pastore uguale ignorante. No, il pastore può essere anche una persona colta, che ha studiato, che ha un diploma, che ha una laurea, che ha scelto di tornare e fare quello perché magari è innamorato della natura, degli animali, vuole stare a contatto con quell'ambiente. È molto meglio magari di lavorare in fabbrica. Assolutamente sì, quindi abbiamo cercato insomma di dare un taglio diverso al film, di raccontarlo in una maniera particolare, quindi senza, cioè in tutto il film non viene inquadrato un solo animale, però sappiamo che ci sono. Non viene inquadrato, diciamo, il mare, la spiaggia, le cose, però sappiamo che c'è. Quindi abbiamo cercato di dare un taglio diverso da quello che è il solito modo di presentare la Sardegna, e in più abbiamo cercato di, insomma, scardinare piano piano tutti i vari stereotipi e speriamo di esserci riusciti. Assolutamente sì, è molto originale, te l'ho detto, a me ha colpito parecchio. Io non l'ho visto. A Cagliari sì, no, ma sai perché? Perché non l'ho trovato. Ma dove Non distribuito? è stata fatta distribuzione, diciamo, tipo Sì, home dico video, neanche. eccetera. No, inizialmente era un percorso che doveva seguire solo i comuni interessati o che avessero voglia di proiettarlo, quindi si trovava l'accordo per poterlo poi visionare, eccetera. L'abbiamo portato 2-3 volte forse al cinema, quindi Luci Cinema, quello che ora è Notorious, se Sì, non mi notorio, sbaglio. cioè l'avete portato, nel senso avete fatto Abbiamo una serata, la serata, dedicata, esatto, sì, dedicata probabilmente mi è a sfuggito. Tortolì idem E poi a l'ultimo Uta. al Greenwich. Al Greenwich da è poco, passato un non l'ho paio di visto volte, io. sì, esatto. Lì bisognerebbe chiedere, insomma, a Katia, che si sta occupando della cosa, se ci sarà modo poi di avere una Perché successiva ormai i film distribuzione. hanno, anche questo è un problema, hanno una vita brevissima. Guarda, tra l'altro ha chiuso Cioè, febbraio breve. di quest'anno, ha chiuso un anno su Amazon Prime, quindi siamo riusciti ad arrivare anche su Ecco, piattaforme sulle piattaforme importanti. sicuramente, Sì, sì, certo. sì, sì. Però ormai un film ho notato che ha una vita brevissima, cioè Beh, dal in, sa- momento in in sala, cui in esce, sì. sala cinema sì, Sì. è sempre più corta, perché poi comunque c'è da dire che anche l'afflusso al cinema è calato grazie o contro il fatto che uno ha la comodità in casa e ha un Esatto. cinema in casa. Quindi Adesso abbiamo televisori grandi quanto la parete, Sì, un e impianto hai delle stereo, offerte. eccetera. No, un po'. capisco il sì. discorso, però per me non è No, la io sono innamorato della dalla sala. parte del cinema, Io sono sì, innamorato sì. della Se no sala. poco a poco sostituiamo tutto, Guarda, ci sostituiamo sono cose anche- che- dalla parte del cinema, sì. piccolo cinema, piuttosto anche Sì, che le sì. grandi sale, multisale. Io adoro proprio il Ci sono piccolo. film che vanno visti in sala per inquadrature, per panorami, Certo. sai, in casa potrebbero rendere, ma non quanto una sala. Quindi, e poi a me, cioè io proprio la vivo, la sala mi piace. Beh, infatti per questo sì, dico, sì, sì. io preferisco ancora vederlo in sala. Progetti attuali? Siamo in fase di chiusura, quindi ripartiamo adesso a ottobre, riprese di un film di Alberto Cella che si chiama Reset. Abbiamo cominciato le riprese a maggio, poi c'è stata un'interruzione, insomma, agosto, settembre per location, caldo, disponibilità, eccetera. Dovremo ripartire verso il 20 di ottobre e dovremo andare in chiusura di questo. Ci sono un paio di cosettine, diciamo, che si stanno concretizzando, ancora non posso dire nulla, però ci sono delle cosine molto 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 interessanti, molto forti, che dovrebbero arrivare entro l'anno. State girando un lungometraggio? Sarà un lungo? Sì, è un lungo. È un lungo, Lungometraggio in Sardegna, si può dire eventualmente qual è la zona? Dove? Allora, stiamo Qualcosa girando sulla principalmente a sinossi? Cagliari e nei dintorni, però nel film non si capirà che saremo, cioè che siamo in Sardegna o che comunque siamo qui. Può essere un punto qualunque del mondo.
quindi non ha voluto dare una collocazione precisa Ok. di dove siamo. È qualcosa sulla sinossi, si può dire? Sì, Di cosa certo. parlerà? Tocchiamo temi che vanno dal suicidio al post mortem. Diciamo che la storia è un po' cercare di fare il punto di come è andata la tua vita. E quindi ci sono questi personaggi, questo gruppo di persone che accoglie queste anime e, e lì si fa il punto. Si racconta, È no? andata bene, non è andata bene, hai fatto questo, non hai fatto quello, quindi mettendo un po' in faccia a quest'anima che cosa ha combinato della sua vita. E lì a un certo momento, se le cose prenderanno o una piega o un'altra, ci saranno due finali diversi, no? A seconda di come è andata da una parte o dall'altra. Non voglio No, no, Interessante. non dire andare troppo oltre, ma perché il titolo è Reset. Reset, bravissimo. Interessante. Poi, tra l'altro, ora non posso dire, sono giurato in un festival e mi è passato tra le mani anche un corto dove ti ho visto. Ah, Te, quello... Micaela. ah, di Riccardo, sì, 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 sì. Sì. È vero, è vero. Carino, cioè, non Abbiamo era male. fatto... sì, allora, questo ragazzo è tra l'altro molto giovane, 19 anni, ma ha un bel Sì, tiro. una buona Ha un fotografia, bel una bella tiro, storia, sì. insomma. Lui si chiama Riccardo Spiga, la fotografia è ovviamente di un suo collega, amico, Andrea Garofalo, entrambi giovanissimi, però con una passione totale per il cinema. E quando mi ha letto la sceneggiatura ho detto ok, cioè, ci sto. E anche questa è una storia molto forte. Anche lì si affrontano insomma le dinamiche di relazione di coppia, quindi entra in gioco anche Micaela che fa mia moglie nella storia e abbiamo un rapporto complicato, difficile, entra il rapporto con la mamma, quindi mamma che ti mette di fronte a che cosa hai combinato, cosa hai fatto, la tua vita, potevi fare questo, non hai studiato, hai figli, non ti sei sposato, eccetera. Fino poi arrivare a... adesso non vorrei andare oltre perché adesso sta girando nei festival, però suppongo che poi uscirà e quindi non vorrei svelare Sì, non diciamo troppo. nient'altro, No, diciamo che hai detto abbastanza. diciamo che sta andando molto bene. Interessante. L'ha iscritto in tutti i festival anche internazionali, quindi è stato sottotitolato in inglese proprio per poter partecipare anche fuori dall'Italia e sta andando molto bene. Insomma, fino adesso ha raccolto circa una ventina di premi e di onoreficenze, se si può dire così. E Quindi invece, sì. prima di arrivare qua in Sardegna, che cosa facevi? Facevi sempre questo genere di lavoro oppure... Allora, vabbè, io vengo da una famiglia di ristoratori, quindi diciamo il lavoro principale era l'attività di famiglia, era lavorare nel ristorante, però l'arte ha sempre fatto parte della mia vita, quindi ho cominciato con la pittura, i primi scarabocchi, graffiti, cose, il teatro. Poi accantono in un certo momento della mia vita, accantono un po' la parte teatrale, recitativa, per dedicarmi per 15 anni al ballo. Principalmente la salsa, quindi mondo latinoamericano, eccetera. Creo questo gruppo, il gruppo poi comincia a prendere piede, partecipiamo, sai, a eventi, congressi, festival ogni weekend per 15 anni, fino a quando non mi trasferisco qui. Quindi in quell'anno chiudo un po' tutto quello che stavo facendo in quel momento della mia vita, arrivo qui e decido di riprendere in mano la parte della recitazione. Ma sei venuto qui per questo motivo? No, non che... Come dite voi in Francia, mi ha fregato una sarda, no. No, immaginavo No, che certo, ci fosse... sì. Però mi chiedevo, ma arrivando qui pensavi già di reinvestire le tue risorse creative nel Allora, teatro, nel no, cinema? guarda, l'unica cosa che ti posso dire con certezza è che mi sono guardato allo specchio e ho deciso che chiudendo ovviamente un libro, ne aprivo uno nuovo, in quello nuovo nella prima pagina ho scritto voglio fare ciò che mi rende felice. Questa è stata l'unica cosa che mi sono detto. Poi che fosse recitare, che fosse fare qualsiasi altra cosa, però quella era la linea che volevo seguire. E devo dire che insomma
funziona. Funziona, sì, funziona. Dicendo, se ci avessi pensato prima... Mi sarei risparmiato anni e anni di terapia. Ma tu quindi hai studiato per diventare... Ho fatto 3 anni a Milano, non è proprio un'accademia, era un corso di recitazione tenuto da Raul Manso, che è un attore diplomato all'Accademia d'Arte Drammatica di Buenos Aires, quindi un argentino trapiantato in Italia, metodo Stanislavski, insomma, che è quello che sentivo più vicino al mio. È stato un bel corso, una bella esperienza. Quello mi ha dato, insomma, le basi poi per cominciare a muovermi un pochino piano piano nell'ambiente. Sì. È importante secondo te continuare a studiare dopo Assolutamente che sì. hai già fatto film importanti? Mantenersi in allenamento, aggiornarsi e comunque sperimentare con se stessi è importantissimo. E tra l'altro chiudiamo adesso un workshop, una masterclass intensiva di 6 giorni, l'abbiamo chiusa proprio 2 giorni fa, con Richard Sammel, un attore, insomma, internazionale che ha lavorato con Tarantino, ha lavorato in un James Bond, Casino Royale, insomma è uno che ha una bellissima carriera alle spalle. E abbiamo fatto un intensivo di circa una decina di ore al giorno per 6 giorni. Qui a Cagliari? Qui a Cagliari, sì. È stata un'esperienza unica. Posso dire con tranquillità che al momento è il miglior coach che io abbia avuto e è anche una bellissima persona, nel senso, oltre alla parte professionale c'è anche la parte umana. Ha speso tantissimo con noi, si è donato tanto, consigli, pratiche. Ma si può raccontare un po' come si è sviluppato? Assolutamente, guarda, lui ha un approccio anche olistico al mestiere dell'attore. Quindi, diciamo, la prima parte in mattinata si cominciava con una chiacchierata molto leggera, eccetera, poi si passava agli esercizi corporali, quindi un po' di stretching, un po' di yoga, per poi andare a fare un po' di meditazione guidata, e subito finita la meditazione scrittura creativa. Quindi non importa ciò che scrivete, anche se non arriva nessun tipo di pensiero, scrivete, non so cosa scrivere, l'importante è che la penna non si fermi mai, per 15-20 minuti circa. E devo dire che escono delle cose che uno non pensa possano capitare, soprattutto se non hai magari l'abitudine a scrivere, no? Quindi tutto questo insieme, diciamo, mattiniero, comincia già a muovere delle cose all'interno. Quindi poi da lì lui ci aveva dato dei compiti, c'era da preparare un monologo, un dialogo e scegliere una foto tra una decina già scelte da noi, su cui raccontare una storia, fare una foto che ti colpisse particolarmente, eccetera. Quindi è stato un bellissimo lavoro, in crescendo. Ognuno di noi ha potuto toccare e sviluppare parti emotive, personali, private, i propri demoni, sviscerare cose, ombre. Insomma, un lavoro su se stessi. Anche sì. Un suo giudizio, vi dava dei suggerimenti su qualcosa che stavate sbagliando durante... Sì, avete recitato davanti a lui, quindi... Assolutamente vi dava delle indicazioni. dava delle dico correzioni, ma io li prendo come consigli, no? Lui parte dalla base che non c'è un modo giusto o sbagliato di fare una cosa, però c'è l'intenzione con cui lo vuoi fare, quindi il suo approccio è: dobbiamo essere il più sinceri possibili, prima con noi stessi e poi verso un pubblico. Per cui quando c'era qualcosa magari da o sistemare o provare a fare in una maniera diversa, lui entrava e suggeriva 2 o 3 cosine, cioè cambiava totalmente il quadro, è una cosa di una meraviglia incredibile. Avete fatto anche registrazioni? Oppure... Sì, qualcosa c'è e adesso piano piano le stanno finendo di sistemare, e poi credo che, insomma, dovrebbero poi distribuirle, ecco, sì. Però è stato tutto veramente molto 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 bello, intenso ma molto bello. Peccato non esserci stato. Mannaggia, Luca. Posso essere dappertutto. Ti devi sdoppiare. Ero al freddo in Friuli questi giorni. Aia.
Ok, allora, grazie Carmelo, il nostro Grazie a voi. tempo a disposizione è Grazie a finito, voi. è stato un piacere averti ospite e Piacere speriamo mio, di grazie. rivederti, così ci racconterai un po' i tuoi ultimissimi lavori. Ci vediamo, ci sentiamo su unicaradio.it, come sempre, tutti i giorni, tutti i martedì alle 20. Ciao. Ciao. Ciao, grazie.